oggi mercoledì 2042, giorno 23 di luglio 2025, nostro studio del libro degli Spiriti, del libro della Genesi. Siamo con il libro della Genesi, stavo leggendo il libro degli Spiriti prima, ma il libro della Genesi e dissertazione medianica di Emmanuel tramite la psicografia di Chico Xavier. Quindi benvenuti allo studio, iniziamo con la nostra preghiera per la serata. Vale, mi legge la preghiera per favore? Sì. Grazie. Noi preghiamo il Signore Dio Onnipotente di mandarci spiriti buoni per assisterci ed allontanare quelli che potrebbero indurci in errore e di concederci la luce necessaria per distinguere la verità dalla menzogna. Allontanate, Signore, anche gli spiriti malevoli, incarnati o disincarnati, che potrebbero tentare di gettare tra noi la discordia e di distoglierci dalla carità e dall'amore per il prossimo. Se qualcuno tentasse di introdursi qui, fate che non trovi accoglimento nel cuore di nessuno di noi. Buoni spiriti che vi degnate di venire a istruirci, rendeteci docili ai vostri consigli. Allontanate da noi qualsiasi pensiero di egoismo, orgoglio, invidia e gelosia. Ispirateci l'indulgenza e la benevolenza verso i nostri simili, presenti o assenti, amici o nemici. Infine, fate sì che attraverso i sentimenti da cui saremo animati, noi possiamo riconoscere la vostra salutare influenza. Donate ai medium, cui darete l'incarico di trasmetterci i vostri insegnamenti, la coscienza della santità della missione che è stata loro affidata e della gravità dell'atto che essi stanno per compiere, affinché agiscano col fervore e il raccoglimento necessario. Se nell'assemblea si trovano persone attirate da altro intendimento che non sia il bene, aprite loro gli occhi alla luce e perdonateli, come noi li perdoneremmo se venissero con intenzioni malevole. Noi preghiamo in particolare lo spirito protettore della casa Seme di Luce Sant'Agostino e anche le nostre guide spirituali di assisterci e di vegliare su di noi. Così sia. Andiamo alla condivisione del Kardecpedia. Andiamo a prendere la Genesi, fare la condivisione. Ci siamo? È andata? Sì. Oh, ci sono, grazie Guido. Bon, siamo nella Genesi, i miracoli e le predizioni secondo lo spiritismo di Allan Kardec. La Genesi, noi siamo ancora no capitolo 1, carattere della rivelazione spiritista, e nell'item 50, 51, 50, item 50. Henry, è giusto? Quello che hai pubblicato? Item Siamo 52. nell'item 50. Ok, Sì. siamo qua davanti alla tela. 52, Carla. 52. 52? Sì. Ma come mai lì c'era 51, 52? Eccolo qua. Brava, grazie. 52, grazie a voi. Guido, riesci a leggere per favore? Sì, brava, ecco, ingrandisci, perfetto. Sì. Inoltre, bisogna osservare che in nessun luogo l'insegnamento spiritista è stato impartito in maniera completa. Esso si riferisce a un numero così grande di osservazioni e ad argomenti così diversi, i quali esigono sia conoscenze sia attitudini medianiche speciali, che sarebbe stato impossibile riunire in uno stesso punto tutte le condizioni necessarie. Dovendo l'insegnamento essere collettivo e non individuale, gli spiriti hanno diviso il lavoro disseminando gli argomenti di studio e di osservazione, così come in certe fabbriche la fattura di ogni parte dello stesso oggetto viene ripartita tra diversi operai. La rivelazione è così stata fatta parzialmente in diversi luoghi e da una moltitudine di intermediari, ed è in questa maniera che prosegue ancora in questo momento, poiché non tutto è stato ancora rivelato. Ogni centro trova negli altri centri il complemento di ciò che ottiene.
Ed è questo insieme e questo coordinamento di tutti gli insegnamenti parziali che hanno costituito la dottrina spiritista. Era dunque necessario raggruppare i fatti sparsi per vederne la correlazione, riunire i diversi documenti e le istruzioni date dagli spiriti in tutti i luoghi e su tutti gli argomenti, per confrontarli, analizzarli, studiarne le analogie e le differenze, poiché le comunicazioni erano date dagli spiriti di tutti gli ordini più o meno illuminati. Occorreva valutare il grado di fiducia che la ragione consentiva di accordare loro. Occorreva anche distinguere le idee sistematiche, individuali e isolate, da quelle che avevano avuto la sanzione dell'insegnamento generale degli spiriti, nonché le utopie dalle idee pratiche. Bisognava scartare quelle idee che erano palesemente smentite da parte dei dati della scienza positiva e della sana logica. Utilizzare ugualmente gli errori e le informazioni fornite dagli spiriti, anche del rango più basso, per la conoscenza dello stato del mondo invisibile e formare un tutto omogeneo. Occorreva, in una parola, un centro di elaborazione indipendente da ogni idea preconcetta, da ogni pregiudizio settario, risoluto ad accettare la verità divenuta evidente, fosse anche stata contraria alle sue opinioni personali. Questo centro si è formato da sé per forza di cose e senza disegni premeditati. Deve essere premeditato, mi sa. Ma leggiamo questo 4 dopo. Il libro degli spiriti, la Quello... prima opera che abbia portato lo spiritismo. No, Guido, Sì. ci fermiamo un attimo qua, poi li leggiamo dopo. Com'è? Cosa Dunque, possiamo già... allora, io pensavo, prima di leggere questo, che fosse Kardec stesso che si fosse dato da fare direttamente con i 100-200 spiriti e da loro aveva poi scremato i libri. Invece c'era già una, come dire, una parcellizzazione nel mondo che Kardec ha messo insieme, cioè ha organizzato Kardec avendo attinto a una sorta, diciamo, di macchia di leopardo, già presente nel mondo. Beh, mi sembra ancora più, come dire, credibile questo, no? Perché che Kardec da solo potesse contattare tutti gli spiriti del mondo era abbastanza improbo, cioè impossibile. Così mi sembra, sì, più, come dire, funzionale, no? Più efficiente in questo senso. Prendo atto, perfetto, sì, sì. Ecco, mi chiedo però secondo quale criterio Kardec ha organizzato, cioè ha limato i vari concetti, no? Scartando alcuni e valorizzando altri. Ecco, questo nella lettura non l'ho ben focalizzato, devo dire. Però che ci fosse la necessità, diciamo, di unificare, di condensare, di sintetizzare, mi sembra giusto, sì, direi che ci siamo. Bravissimo Guido. Noi sappiamo che la medianità non è nata con lo spiritismo, che la medianità già esiste da quando o mundo è mundo, ok? Lo spiritismo, esattamente come la parola medium, psicografia, medianità, perispirito, reincarnazione, sono parole nate quando Kardec ha fatto questa codifica di queste informazioni che già esistevano in tutto il mondo, persone che studiavano e che già c'erano medium che incorporavano e medium che scrivevano, che ricevevano questi messaggi, che accompagnavano questi gruppi. Ossia, questi già esistevano. Quando Kardec ha fomentato la idea di trasformare la dottrina, questo fenomeno in una scienza, ha chiamato l'attenzione mondiale di tutti i fenomeni, quelli che già avevano il fenomeno. Guarda che noi adesso iniziamo a inviarti e vediamo nel film arrivare a casa di Kardec pacchetti e pacchetti di lettere
dove lui con sua moglie ha preso tutte queste lettere, ha aperto e leggendo vedeva la veracità delle domande che sono state fatte, qual è che una coadunava con l'altra, e ha preso quella che più erano le stesse risposte, perché abbiamo visto che lui ha letto alcune carte che sono state inviate, per esempio della domanda di chi è Dio, cos'è Dio. E lì sono arrivate tutte insieme, no? La risposta di diversi medium. Questo per dire, na epoca non esisteva questa separazione per tema, mandavano tutto insieme mescolata in un unico pacchetto. E lui, il suo lavoro è stato convincere dei scienziati, filosofi dell'epoca, come Camille Flammarion, no? Che era un astrologo del secolo XIX, là nella Francia, che era famosissimo, e Camille Flammarion è stato uno affiancato a Kardec e che ha invitato Kardec a partecipare delle sedute medianiche per comprovare quello che dicevano. So che loro come filosofi e come scienziati, ma di un altro settore, non riuscivano a portare avanti lo studio sistematizzato come ha fatto Kardec, che ha sistemato in modo di trasformare in scienza. Qual è stato l'intralcio, qual è stato come si dice, la difficoltà di Kardec con l'Accademia di Scienza di Parigi di quel periodo? Che loro volevano accettare solo quello che era comprovadamente riguardo alla materializzazione, riguardo al fenomeno visibile di quello che facevano i medium. Ma Kardec non ha accettato, perché ha detto che dentro di questa scienza dovevano essere 3 pilari. Uno, la filosofia, perché nell'epoca era la filosofia che cercava di spiegare dentro di una nozione filosofica la psiche umana. È la filosofia che studiava la psiche umana, non era la scienza, non avevano completamente dominio della psiche come ancora oggi non l'hanno, e quindi non poteva essere in quel periodo. Ma Kardec ha detto, come noi siamo dentro di un studio anche della psiche, dobbiamo mettere filosofia come la base dell'insegnamento. È anche, si viene dagli spiriti questa informazione, e gli spiriti ci attestano e ci affermano che tutto ciò è per la migliore dell'essere umano, la moralità, vuole dire che c'è la religione Gesù Cristo. Perché? Perché la religione, non come conosciamo noi, come loro anche non hanno accettato dall'Accademia questa triplice frontiera che ha messo Kardec. Perché? Perché associavano religione alla Inquisizione, a tutti i problemi che hanno avuto riguardo alla Chiesa, mescolando la scienza con la Chiesa, e hanno chiuso a Kardec questa possibilità di riconoscere lo spiritismo come una scienza. Ma Kardec è riuscito a provare e continuare con lo studio che è quello che abbiamo oggi, che è religione, filosofia e scienza, perché l'insegnamento morale di Gesù, che è stato il più grande medium di cura, di materializzazione e smaterializzazione di fenomeni mediúnici, se non Gesù. È chiaro questo? Riuscite a accompagnare questo ragionamento? Gesù, con tutti i fenomeni della scienza, ha messo la religione dentro di quello che è il fenomeno, perché la spiritualità e la medianità viene da questo esempio di Gesù. Ma per la scienza e il nostro tempo aveva bisogno di essere messo di un'altra forma, tanto che lo studio della medianità
senza o studio della moralità è come la tecnologia e l'avanzo tecnologico senza la moralità. In tutto dobbiamo mettere che esiste, perché gli spiriti dicevano e attestavano che esisteva. Tanto che la prima domanda del libro degli spiriti qual è? Cos'è Dio? Causa primaria, intelligenza suprema, onisciente e onipresente. Quindi la religione a quale parla Kardec è la religione cosmica, perché non è una religione solo do pianeta Terra, ma è una religione, la moralità è una religione per tutto l'universo. Guido? Dunque, Kardec ha fatto sicuramente un'opera eccezionale, cioè lunga vita e grande merito a Kardec. È riuscito a fare una sintesi e un sincretismo, direi, eccezionale. Però l'ha fatto 150 anni fa. Non è il caso di, in qualche modo, aggiornarlo in questi 150 anni? Cioè, abbiamo avuto nuove visioni, nuovi avanzamenti nello spiritismo, per cui forse qualcosa di nuovo potrebbe essere inserito nella Kardecpedia. Cioè, che so io, butto là Esempio. uno dei tanti, no? I 30 anni di apparizione nel cerchio di Firenze, il cerchio 77. Beh, c'è tanta roba che potrebbe essere inserita senza sconvolgere Kardec, però potrebbe essere aggiunta per arricchire Kardec, non per, come dire, sì, secondo me sì, cioè io mi sono sentito tutti gli 80 interventi del Roberto Setti, no? Il medium. Per me sono in gran parte, come dire, compatibili con Kardec e in questo senso sono anche, come dire, ampliabili e come dire, più aggiornati a oggi, perché parliamo di 30 anni fa in effetti, non di 150. Io credo che, come dire, un qualche aggiornamento Kardec se lo meriti, credo. O Bom, integrazione, o ampliamento, o approfondimento. Ecco, Roberto Setti arriva anche, come dire, con i suoi contatti ad approfondire certi concetti che in Kardec mi sembrano ancora un po', come dire, superficiali. Per esempio, il concetto di eterno ritorno, che mi pare non ci sia in Kardec, mi sembra, eh? ci sono, C'è ci già, ecco. sono, ci Comunque sono. ci sono anche altri concetti. Kempis. Sì, solo una domanda, Guido, senza offesa. Hai letto i 5 libri di Kardec? Il primo, il libro degli spiriti. Hai letto, quindi i 5 libri non hai letto. Sì, Hai letto le riviste spiritiste? una o due. Però mi sono sentito gli 80 filmati di Roberto Setti. Non so, forse voi no, non li avete sentiti, non so. Quindi, sì, già ho sentito. Inclusive, quando ho iniziato la dottrina spiritista, mi sono studiata anche quello perché ho cercato in Italia come era visto e come si faceva lo spiritismo in Italia. Ho dovuto anche studiare questo, ovvio, per avere una base. E posso dire, per contraddire Kardec dobbiamo contraddire Dio, perché la No, no, no. dottrina spiritista, un attimo, stai dicendo di aggiornamento, ma se non hai letto ancora i 5 libri di Kardec, non hai letto tutte le riviste spiritiste, non hai letto in completo opera postuma, che è ancora dopo, non si può dire che dobbiamo aggiornare una cosa che non conosciamo. Perché? Vero. Però, Caterina, scusami, cioè, va da sé che Kardec è fermo a 150 anni fa. Roberto Setti è durato 30 anni, cioè aveva contatti con gli spiriti per 30 anni, dagli Ok, anni 60 agli anni 90. Quindi, ok. insomma, non mi sembra così Gesù Cristo, inutile. Gesù è venuto a insegnarti il suo Vangelo 2023 anni fa. È da aggiornare quello che ha detto lui? Appunto, cioè, così come È da Kardec aggiorna aggiornare. Gesù, ma così come Kardec giustamente aggiorna Gesù, perché è così, no? Cioè Kardec aggiorna, vuol dire, sintetizza, sincretizza Gesù. Benissimo, bravo Kardec. Negli anni, cioè, a cadenza, diciamo, secolare o giù di lì,
ci potrebbe essere un ennesimo, come dire, sintesi, perché no? No. Ma perché Gesù non lo aggiorni mica? No, Gesù è... Gesù non aggiorni quello che ha detto lui, non deve aggiornare l'insegnamento di Gesù. Sono 2023 anni che non riusciamo, non conosciamo ancora, non conosciamo neanche dei concetti. Il problema qua sono i fenomeni che l'attira la intelligenza e la, come si dice, quelli che si intitolano con conoscenza come scienziati, attirano semplicemente il fenomeno, non lo cambiamento morale. La base degli insegnamenti di Gesù e la base di tutte le osservazioni che fa Kardec. Gente, nessuno ha parlato prima come vivono gli spiriti nell'altro mondo. Prima nessuno è mai venuto. In 1800 Kardec ha parlato con un spirito che ha vissuto a Giove. Ha parlato con lo spirito che vive in altre... Io vi farò la conferenza spiegando il dialogo di questo spirito con Kardec. Quindi Kardec è andato in 1800 dove nessuno è andato. Oggi appare un altro che va e fa, ma non ha lo stesso insegnamento morale della medianità e della dottrina spiritista che c'è Kardec. Che non possiamo dimenticare che solo fenomeno per fenomeno non interessa, perché continueremo ciechi, pieno di fenomeno, senza la moralità. Quindi è diverso quello che studiamo noi, senza invalidare nessun altro studio. Ok? Vale? Volevo soltanto rispondere a Guido che comunque l'aggiornamento c'è stato e il suo nome è Chico Xavier, che è semplicemente la reincarnazione del Kardec, che è dovuto ritornare per poter completare quello che aveva iniziato 150 anni fa. Quindi il consiglio, come giustamente ha detto Caterina, è sia leggere il Pentateuco di Kardec e riaggiornarsi con tutti quelli di Chico, di André Luise e tutti gli spiriti che sono venuti dopo, che hanno dato un compendio, diciamo così, più moderno, se vogliamo, più adatto all'uomo di quest'epoca qua. Basta. Bravissima, Vale. Stavo già aqui, ó, Chico Xavier, século XX. Século XX, com Chico Xavier. E tutto gli aggiornamenti e tutto ciò che Kardec non ha fatto, ha completato, ha compiuto Chico dentro di tutte le informazioni. Se riuscite a leggere, scusatemi, se riuscite a leggere l'800, 700 libri che ha lasciato Chico scritto, voi potete discutere qualsiasi coisa, meno di mancanza di aggiornamento nelle situazioni a quale loro ci portano, perché parlano di cose che nessuno medio in questo pianeta è riuscito a parlare. Nessuno medio è capace, è arrivato dove sono arrivati medio come Chico Xavier, medio come Divaldo Franco, quello che hanno lasciato scritto, nessuno medio nel pianeta oggi è riuscito a fare. Quindi non è perché sono loro brasiliani o perché no, è perché hanno lasciato scritto. Noi conosciamo il medium per l'opera che fa, tanto che lì quando hai letto diceva che Kardec ha letto anche le lettere di spiriti che stavano lì per dire cose che non c'entrava nulla, anche le sciocchezze, i spiriti che sono venuti anche a scrivere tramite tanti medici, come oggi esiste medio burloni, medio charlatani, medio di tutti i tipi. Perché? Perché la medianità, gli spiriti disincarnati sono come noi e vanno di accordo con l'energia quale noi emettiamo. Ma è bravissima, è venuta fuori proprio, non c'è nella face della terra libri scritti con la ricchezza di quello che hanno portato loro. Anche la medicina, possiamo dire, sta studiando il libro di Chico, figurati, perché la medicina non c'è neanche un decimo di quello che ci sono nei libri di Chico.
Chico è andato nel 1927 a visitare altri pianeti e portare a noi com'è la vita nell'altro pianeta. Quindi ricordiamoci di questo. Stefi, mi legge questo, forse anche è stata contraria alle sue opinioni personali. Occorreva una parola e dopo leggiamo la qui dice sotto. Ok. Occorreva, in una parola, un centro di elaborazione, indipendente da ogni idea preconcetta, da ogni pregiudizio settario, risoluto ad accettare la verità divenuta evidente, fosse anche essa stata contraria alle sue opinioni personali. Questo centro si è formato da sé, per forza di cose e senza disegni premeditati. Premeditati. Il libro degli spiriti, la prima opera che abbia portato lo spiritismo sulla strada filosofica attraverso la deduzione delle conseguenze morali dei fatti, che abbia considerato tutte le parti della dottrina, toccando le questioni più importanti che essa solleva, è stato fin dal suo primo apparire il punto d'incontro verso cui sono spontaneamente confluiti i lavori individuali. È noto che la pubblicazione di quel libro segna l'inizio dell'era dello spiritismo filosofico, rimasto fino ad allora nel dominio delle esperienze di curiosità. Se quel libro ha conquistato le simpatie della maggioranza, è perché esso era l'espressione dei sentimenti di questa stessa maggioranza e perché rispondeva alle sue aspirazioni. Non solo, ma anche perché ognuno vi trovava la conferma e una spiegazione razionale di ciò che ognuno otteneva in particolare. Se quel libro fosse stato in disaccordo con l'insegnamento generale degli spiriti, non avrebbe goduto di alcun credito e sarebbe ben presto caduto nell'oblio. Ora, qual è quel punto di convergenza? Non certo l'uomo, il quale in sé e per sé non è nulla, un semplice meccanismo che muore e scompare, ma quel punto di convergenza è l'idea di uomo, la quale non muore e non scompare, dal momento che essa proviene da una sorgente superiore all'uomo. Questa concentrazione spontanea di forze sparse ha dato luogo a una corrispondenza immensa, monumento unico al mondo, quadro vivente della vera storia dello spiritismo moderno, su cui si riflettono contemporaneamente i lavori parziali, i sentimenti molteplici che la dottrina ha fatto nascere, i risultati morali, le dedizioni e i fallimenti. Archivi preziosi per la posterità, la quale potrà giudicare gli uomini e le cose attraverso dei documenti autentici. In presenza di queste testimonianze irrefutabili che avverrà con lo scorrere del tempo, di tutte le false dichiarazioni e delle diffamazioni nate dall'invidia e dalla gelosia? Grazie Stefano. Prego. Boh, praticamente spiega quello che abbiamo letto sopra, Sì, no? sì. È la spiegazione di quello che abbiamo letto sopra. Bene, andiamo avanti? O volete parlare ancora lì? Io direi che è bella esaustiva tutta questa spiegazione, anche con i commenti che sono stati fatti riprende proprio quello, cioè lì abbiamo proprio le risposte date non dall'uomo, da quella che è la conoscenza, quindi quello che l'uomo ha vissuto e che comunque si ricorda anche quando è in spirito. E questa secondo me è la cosa più veritiera che ci possa essere. Raccontata da chi ha vissuto quello, no? Raccontata da chi ha vissuto. Esatto, da chi ha proprio vissuto l'esperienza. È Guido? vero. No, scusate.
Vai, Henry. Dunque, Riflettendo su questo che stavate dicendo, giustamente osservava anche Stefi, se facciamo attenzione, tutto quello che è stato preso e messo nero su bianco da Kardec anche nel libro Cielo e Inferno, vediamo proprio le testimonianze, come dicevate, degli spiriti che spiegano qual è il loro stato di vita, magari quando sono disincarnati e come stavano vivendo adesso. E questa fa riferimento a quello che diceva nel capoverso precedente, quando giustamente spiegavano che Kardec ha preso le informazioni anche non solo dagli spiriti beffardi, quelli che volevano in qualche modo ingannare, perché lì si è concentrato, ha cercato di capire quali erano le cose che non andavano bene e le ha giustamente segnalate, ma ha preso anche tutte le informazioni degli spiriti che non solo quelli superiori, ma anche quelli che erano in altri livelli di evoluzione, quindi anche quelli inferiori, quelli che si sono suicidati, quelli che stavano nell'umbral per determinati motivi. È proprio eh, si può dire un paniere di informazioni che arriva dappertutto. Non è solo stata presa un'informazione, ma è stata presa l'informazione globale, come ben dicevano, da tutta questa plede di spiriti ovunque siano stati e sono stati codificati e eh, eh, ben ordinati, si può dire, affinché noi possiamo avere una chiara comprensione di quello che volevano spiegarci. Oh, Esatto, sistematizzate, no? Per fare per tema, con tutte le informazioni giuste, è stato proprio bello. Grazie, Henry. Guido? ma io sono un po' imbarazzato nell'intervenire, ragazzi, perché mi sembra di essere un po' un disturbo, cioè qualcuno che rompe i programmi, no? Quindi dovrei dirvene una molto grossa, non so se è il caso, no? Però vabbè, io ve la dico, va. Allora, mentre mi trovo con voi ormai da anni, no, a discutere, da qualche mese sto frequentando un amico che ha la mia età, di Varese, che è un esperto ed è un devoto di Geova, testimoni di Geova, li conoscete, no? Geova. Ecco, pensate, il loro integralismo, cioè la loro, come dire, graniticità, l'unicità di Geova per loro, arriva addirittura, seguitemi, attenzione, a considerare la scienza, tutte le filosofie e le altre religioni sataniche. Cioè, per loro tutto ciò che non è della loro Bibbia è di Satana. È chiaro il Sì, sì. concetto? Cioè, Ah, 2000 sì. anni di scoperte scientifiche, Galileo, Einstein, la fisica atomica, tutta roba satanica, capite? Cioè, loro sono contro tutto il resto. Cioè, Sì, sì. è opera malvagia, è del diavolo, capite? Cioè, perché in qualche modo svia, confonde, smarrisce le menti, capisci? Ecco, io lì ho capito che non so se continuare, capisci? Cioè, perché mi sembra troppo, mi sembra eccessivo. Cioè, ci sono, come dire, vette di pensiero, conquiste scientifiche, intuizioni umane pazzesche, cioè eccezionali, che non posso buttarle via. Bene, per loro sono sataniche, sono state volute, fatte, curate, progettate dal diavolo, capite? Cioè, tutto ciò che non riguarda il loro libro sacro, no? È del diavolo, compreso il benessere, la civiltà, l'emancipazione, tutto ciò che non è dentro nel loro libro è male, è malvagio. Avete capito il messaggio? Cioè, Sì. ora, Kardec io lo vedo molto, come dire, aperto, molto largo spettro, no? Quindi prospettiva molto ampia, orizzonti amplissimi, no? Addirittura cosmici. Ok, questo è il suo valore. Però questa forma, diciamo, di chiusura, ecco, mi pare che in qualche modo qua e là emerga anche in Kardec, o comunque in te, Caterina, ecco, senza offesa, non te la prendere, eh. Ecco, tutto qua. Assolutamente no. Io non mi offendo, come già detto gli spiriti, non dobbiamo difenderci perché noi crediamo in quello che crediamo, come loro credono in quello che credono. So che se noi vediamo la differenza di quello che insegna lo spiritismo, che come già abbiamo detto, nessuno è obbligato a seguirci, nessuno è obbligato a credere, nessuno è obbligato, neanche io con tutti gli anni che ho di studio,
E neanche Kardec, che ha compilato questo, penso, ha pensato in cambiare neanche una virgola di quello che è scritto. Perché? Perché ognuno deve seguire quello che crede, quello che è convinto, perché in realtà è la morte che farà tutta la differenza. Quando andremo di là è che farà la differenza. E quindi se loro sono chiusi in questo, come i musulmani, come gli evangelici, come tante religioni, che anche loro, come sappiamo, per il cattolicesimo, tutto è demonio, tutto è diavolo, tutto è inferno e non si può, è tutto peccato. Quindi noi rispettiamo ognuno con quella credenza. Io non posso buttare via le esperienze che ho, anche io con gli spiriti da quando ero piccola, e tutte le esperienze che ho vissuto e che ancora oggi vivo con gli spiriti. Io jamais, se dice a me adesso di buttarmi qua dalla finestra, io me lo butto, sapendo chi è lo spirito che mi sta provando. Così come si dice, che Gesù ha chiesto la prova di suo figlio. Dal Tempio, Abramo, dal Tempio. Abramo, grazie gente. Abramo, cosa ha detto Gesù? Gesù ha messo a prova Abramo per sapere amare a Dio su tutte le cose, al prossimo come a te stesso. Ma cosa ha fatto Dio? Abramo ha capito che Dio voleva suo figlio e per amore a Dio Abramo è andato, so che Dio non era quello che voleva di lui voleva solo sapere se poteva fidarsi di lui per consegnare tutta la sua generazione futura, a quale noi sappiamo qual è la generazione di Abramo. Quindi noi non siamo qui per cercare di capire. Io seguo, se non ci fosse lo spiritismo, se non ci fosse la dottrina degli spiriti, io seguo il Vangelo di Gesù. A me basta, può bruciare tutti i libri di questa terra, possono bruciare tutti i libri di Kardec, possono bruciare tutti i libri di Chico, possono bruciare tutto, ma io seguo il Vangelo di Gesù. A me è quello. E se questo qua è la complementazione, la spiegazione che io mai avrei avuto se non fossi gli spiriti a spiegare, io non avrei compreso l'insegnamento di Gesù. Non lo avrei compreso e sarei ferma come sono loro ancora oggi nel Vecchio Testamento. Quindi è una religione, è una cosa che non si discute, anche perché lo spiritismo non è religione. Infatti. Capito? Lo spiritismo non è religione. E quindi non possiamo discutere, è una comprovazione di quello che è la realtà degli spiriti presenti. Ma ognuno ha il suo tempo per capire tutto. E la morte è l'unica realtà a tutti noi. Quando arriveremo di là, vedremo chi era giusto, chi ha torto o chi ha fatto sbagliato. Nessuno oggi può dire. Là, arrivando, possiamo vedere. Chi aveva la manina, Enrico? Era Stefi. Ero io, ma volevo dire quello che hai detto tu, quindi... Grazie. La morte è l'unica cosa che possiamo dire. Aspettiamo, non ho fretta. Il giorno che arriveremo, se i morti stanno venendo a dire com'è nell'aldilà, com'è che io posso dire che non credo in quello che loro stanno dicendo? Cosa ho bisogno ancora? Ci sono stessi loro che vengono a dire, ma no. Come ha detto bene Franz Well, che ha detto, per chi crede nessuna prova è necessaria, per chi non crede neanche tutte le prove sono abbastanza. Quindi cosa mi importa? Perché la salvezza è individuale, non è collettiva. Paolina, leggi 5.3 per favore. Sì. Da questo stato di cose
si è originata una doppia corrente di idee. Le une vanno dall'estremità al centro, le altre ritornano dal centro alla circonferenza. È così che la dottrina si è rapidamente avviata verso l'unità, malgrado la diversità delle fonti da cui essa proviene. Che i sistemi divergenti sono a poco caduti a causa del loro isolamento e di fronte all'influenza dell'opinione della maggioranza, nella quale non avevano incontrato echi di simpatia. Da allora una comunione di idee si è stabilita fra i diversi centri parziali. Parlando la medesima lingua spirituale, essi si comprendono e simpatizzano da un capo all'altro del mondo. Gli spiritisti si sono così ritrovati più forti, hanno lottato con più coraggio, sono andati avanti con passo più sicuro, quando non si sono più visti isolati, quando hanno avvertito un punto d'appoggio, un legame che li univa alla grande famiglia. I fenomeni di cui erano testimoni non sono più sembrati loro strani, anormali, contraddittori, quando hanno potuto collegarli alla grande legge dell'armonia, quando hanno potuto abbracciare con un solo colpo d'occhio tutto l'edificio e vedere che tutto questo insieme un fine glorioso e umanitario. Grandioso, scusa, e umanitario. Ma come sapere se un principio è insegnato? Grazie. Leggi l'osservazione 5, per favore. Ok. Una significativa testimonianza, tanto notevole quanto toccante, di questa comunione di idee che si stabilisce fra gli spiritisti attraverso le conformità della loro credenza, è data dalle domande di preghiere che ci vengono fatte dalle più lontane contrade, dal Perù fino all'estremità dell'Asia, da parte di persone di religione e nazionalità diverse, e che noi non abbiamo mai viste. Non è questo forse il preludio della grande unificazione che si sta preparando? Non è forse la prova delle forti radici che lo spiritismo sta mettendo in ogni dove? Degno di nota è il fatto che in tutti i gruppi formatisi con l'intenzione premeditata di attuare una scissione, proclamando dei principi divergenti e allo stesso modo di tutti coloro che per ragione di amor proprio o altro e che non volendo avere l'aria di subire la legge comune, si sono creduti abbastanza forti da proseguire da soli, abbastanza illuminati da fare a meno dei consigli. Di tutti costoro nessuno è arrivato a costruire un'idea preponderante e vitale. Tutti si sono estinti o hanno vegetato nell'ombra. Come poteva accadere diversamente, dal momento che per distinguersi, invece di sforzarsi di offrire un maggior numero di soddisfazioni, essi, dei principi della dottrina, rifiutavano precisamente ciò che ne fa l'attrattiva più forte, ciò che in essa v'è di più consolante, di più incoraggiante e di più razionale? Se essi avessero compreso la potenza degli elementi morali che ne hanno costituito l'unità, non si sarebbero cullati in un'illusione chimerica. Ma essi hanno preso la loro piccola cerchia per l'universo, non hanno visto negli adepti che una consorteria che poteva essere facilmente rovesciata da un'altra consorteria. Ciò voleva dire immergersi in modo singolare sui caratteri essenziali della dottrina, e questo errore non poteva condurre che a delusioni. Invece di rompere l'unità, essi hanno spezzato il solo legame che poteva dar loro la forza e la vita. Vedere rivista spiritista, eccetera, eccetera. Ok, lo spiritismo senza gli spiriti, lo spiritismo indipendente, ossia tutte le religioni che utilizzano gli spiriti e non hanno la base del Vangelo, Spirito di Gesù. Non hanno la base, l'insegnamento vero di Gesù. Io non posso usare gli spiriti, evocare gli spiriti, perché ci sono tante religioni che sono create e sparse. Io prenderò questo, già vi ho promesso di cercare
questo che avevo ascoltato sulla quantità di religione che esiste nel mondo. Una roba senza precedenti, la quantità di religioni. E per avere una idea, questa religione utilizzano spiriti nelle sue sessioni, nel suo predicato, perché gli evangelici sono lo Spirito Santo, altro è lo Spirito illuminato, l'altro è lo Spirito di Dio. Tutti loro usano lo Spirito, ma se vai a vedere il loro comportamento o il loro principio, non sono dentro del Vangelo che ci ha insegnato Gesù. Dai di graça quello che di graça riceveste. Fai ao próximo quello che volete che fosse fatto a te. Quindi vediamo delle disparate, delle controversie dentro di religioni che dicono che il spiritismo usa gli spiriti, evoca gli spiriti, ma sono spiriti che vengono senza farsi pagare, sono spiriti che vengono perché vengono a portare informazione per il bene. Sono spiriti che vengono a comunicarsi con medici che non si sono mai fatti pagare. Sono spiriti che vengono a lavorare come Eliana con tutta la sua difficoltà fisica, con tutte le sue malattie, si è consegnata al lavoro di uscire dove sono loro. In 30 persone, ognuno pagando il suo proprio biglietto aereo, ognuno pagando il suo proprio ospedagem, ognuno pagando il suo albergo, la sua comida, per venire a trattare le persone che non conoscono nemmeno. Come posso paragonare una dottrina come questa, che utilizza, che si fa utilizzare dalla spiritualità per fare il bene e spargere il bene, con l'utilizzo degli spiriti per il proprio piacere, per il proprio benessere, per il proprio arricchire, o solo per portare informazioni che sono informazioni che già esiste dentro di un studio della dottrina spiritista. Sono informazioni che già hanno, só che quelli che si fermano solo nella informazione, senza portare il cambiamento morale alle persone, è un'informazione vana. È come la tecnologia in eccesso para un popolo che non è ancora preparato. È stato mandato questo da un mondo spirituale evoluto? Quindi siamo noi che dobbiamo ancora capire come funziona il mondo degli spiriti. E se io non capisco, io mi mangio qualsiasi tipo di informazione che a me sembra una cosa. La differenza di tutto ciò è giustamente il cambiamento morale. Se informazioni che io porto non porta nessuno a avere un cambiamento morale della propria vita o delle proprie sofferenze, non mi serve. Paolina? Sì, sì, in effetti nel mondo ci sono stimate più o meno 10.000 religioni. Però, come dici tu, quello che fa lo spiritismo, a differenza delle altre, chiaramente io non le conosco tutte, però comunque qualcuna la conosco, è proprio la differenza che si riscontra nella vita quotidiana, nella speranza, nel giorno vissuto e nei risultati che si ottengono, no? Non è una fede cieca, è una fede che dà delle risposte finalmente a delle domande che ci sono da sempre, ma sia domande spirituali che domande pratiche su come affrontare la vita, su come andare avanti nei momenti tipo questo, e poi sulle questioni morali. Nel libro, adesso non mi viene il titolo, uno dei 5, ma non mi viene, dove gli spiriti vengono a raccontare che cosa c'è dopo, cioè più comprovato di così
Nel senso che uno ha fatto una vita in un certo modo, è arrivato di là la regina che dice ero una regina, sono arrivata di qua e ho visto passare davanti a me C'è l'inferno, ci sono. C'è l'inferno. C'è l'inferno, brava, scusami, adesso non mi veniva. C'è l'inferno, seconda C'è parte. l'inferno, c'è l'inferno. Ho visto passare davanti a me chiunque, l'ultimo dei miei servi. È difficile pensare che non sia una cosa radicata e giusta, perché se uno cerca la giustizia divina, è qui, sono queste le cose, sono questi i risultati, perché effettivamente proprio c'è un riscontro positivo, un miglioramento, un cambiamento se davvero entri nel meccanismo di questa dottrina, al di là di qualunque tipo di religione, di qualunque tipo di chiusura o di apertura. È proprio una questione personale di cambiamento, di crescita, di apertura, di speranza, di un sacco di cose che nessuna religione oggi ti dà. Esatto, grazie Paolina, e è quello che ribatto, che quello che hai appena detto, che è un riassunto esattamente della filosofia spiritista, che il primo piano più importante è la religiosità di religare con l'insegnamento di Gesù. E quindi quando hanno fatto, lui è iniziato da Kardec, Rivail, Hippolyte Rivail, è iniziato prima di essere Kardec, lui ha iniziato a studiare i fenomeni che stava accadendo in quel periodo. È iniziato dal fenomeno con il libro degli spiriti. Dopo, come possiamo aiutare le persone a capire che sono medium e che devono imparare a gestire la propria medianità? Perché? Perché nel proprio libro degli spiriti dice fino a che punto noi siamo influenzati dagli spiriti? Risposta: più di quanto potete immaginare. Addirittura, tante volte, sono loro che vi guidano. Agora, che tipo di spirito mi sta guidando? Se tante volte sono loro che mi guidano, devo sapere io dov'è che mi sta portando quel spirito. Il mio comportamento dirà che tipo di spirito sono influenzata. Ok? Secondo, e lui, giustamente per evitare questo, ha passato al libro dei medium, ha deciso, intuito del spirito della verità, che ha planeggiato tutto nel mondo spirituale prima di dare a lui, ha detto facciamo il libro dei medium, che sarà aiutato di tutti coloro che possono aiutare nella complementazione di questo libro, per aiutare le persone a convivere con il fenomeno, per evitare che queste persone hanno bisogno di andare dai esorcisti, che queste persone siano ingannate da medium, che queste persone possano capire i tipi di medium, i tipi di medianità, quindi il libro dei medium. E dopo il terzo è venuto, che è il principale e dovrebbe essere il primo libro, ma non poteva prima che venissero le altre, che è il Vangelo secondo lo Spiritismo. E quindi il Vangelo è la base degli insegnamenti a quale noi dobbiamo fare. Come dice gli Spiriti, se dobbiamo scegliere fra il fenomeno e la moralità dell'insieno di Gesù, scegliamo l'insieno di Gesù. È lì la differenza nostra per tutti i tipi di informazioni che vengono da spirituale. Marica? Scusa, forse una domanda che volevo solo capire, ma scusami, ma gli evangelisti anche si basano sul Vangelo? Qual è la differenza tra l'evangelismo e il Vangelo dello spiritismo? Perché per loro lo spiritismo è cosa del demonio, sono demoni, ok? Sono demoni perché? Perché portano una realtà che loro non si basano sulla realtà do cambiamento morale che noi siamo risultato di quello che facciamo. Per esempio, ti do un esempio. Quando io sono andata alla chiesa evangelica perché una mia amica era disperata, che voleva risolvere il problema finanziario della sua vita, il problema amoroso della sua vita, che non riusciva a risolvere,
mi ha chiamato, Cata, por favor, sono così, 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 ma no centro espírita io non vado, perché non mi va di andare al centro espírita. Vabbè. Ok, è mia amica, non mi interessa se va o non nella mia religione. Cosa io ho fatto? Ho ascoltato sulla radio che mezzogiorno di mercoledì c'era una sessione in una casa evangelica grandissima, grandissima a Vittoria, nella via principale, che c'era un incontro di liberazione della sua vita finanziaria, liberazione della sua vita amorosa, venga che noi possiamo aiutarvi. Ok, ho chiamato lei e ho detto, guarda, c'è la chiesa evangelica tal che farà questo domani, mercoledì, a mezzogiorno. Ah, mi accompagni tu perché io da sola non ho coraggio di andare. Vado io, mi presto ad andare con lei, entro, ci sono tutti questi che lavorano per questa chiesa in piedi attorno alle persone che entrano e si siedono, fanno quelli cerchi, un misto uno laterale dell'altro, già per usare il magnetismo, per usare la ipnosi sopra quelle persone. Dettaglio. Il pastore è iniziato con la Bibbia, con l'insegnamento di Gesù, che tu puoi essere ricco, che tu puoi essere lo stesso insegnamento, ma non ha usato quelli che leggiamo noi parlando del beneficio e maleficio delle ricchezze. Non ha parlato di persone che devono avere comprensione di quello che sta accadendo nella loro vita, che devono cambiare l'approccio loro verso quello che hanno, come studiamo noi. E simplesmente davanti, já vi ho raccontato questo, davanti entrano davanti a questo pulpito enorme, entrano 5 ragazzi, uomini e ragazzi, con un asciugamano bianca, tutti vestiti di bianco, con una bacinella e una brocca di acqua. Mettono la bacinella per terra e mettono cartellino. 500 euro, 350 euro, 250 euro, 200 euro, 100 euro. E lì il pastore ha detto, adesso farò la orazione, la preghiera, e voi pensate nel vostro problema e decidete, d'accordo con la quantità di problema che avete da risolvere, quale bacinella volete venire a lavarvi i piedi. Ha usato o lavapiede di Gesù per farsi pagare, per risolvere la vita finanziaria delle persone, per togliere i nodi della vita delle persone lavando i loro piedi. Mia amica mi ha guardato e ha detto, Cata, tu che sai del mio problema, quale bacinella devo andare? Devi andare fuori. Farò finta di non aver ascoltato, perché só il fatto di già essere qua dentro con te, aliás, ringrazio a Dio avere questa opportunità di vedere veramente la vendita dentro do Tempio di Gesù, perché se Gesù oggi scendesse lì, avrebbe fatto la stessa dinamica che ha fatto nel Tempio. E le persone sono andate. E il pastore diceva ancora, guardate che vedo che la coda di 100 euro è quella più grande, ma se il vostro problema è così grande che non risolvete, non venite dopo a lamentarsi con me. Agora, hanno usato gli spiriti? Sì. Hanno usato il magnetismo che usiamo per guarire? Sì. Il magnetismo che usava Gesù? Sì. Ma cosa hanno fatto? Stavano facendo le stesse cose che fa la dottrina spiritista? No. Ma usano la Bibbia? Cosa non usano la Bibbia? Quindi, gente, il discernimento è una cosa importante. E questa chiesa è una chiesa enorme, che quando lui fa culto, fa no stadio di futebol, e esce di lì con 30 carri delle banche per portare via i soldi che raccoglie. Ma le persone non capiscono, non si rendono conto, cioè il livello è talmente di Amore, di le ignoranza. persone,
Le persone vogliono qualcuno che risolva il suo problema, non vogliono faticare per risolvere il problema. beh, questo è vero, sì, la Vogliono comodità. qualcuno, guarda, prega per me nella chiesa, io pago. Prega per i miei morti, devi pagare na chiesa per pregare per i morti. E mia zia è arrivata a casa piangendo perché voleva pagare per 4 morti, só c'era soldi per 3, il padre ha detto che non, che só poteva pregare per quelli 3 che c'era soldi. Mamma mia. Agora, usano il nome di Gesù o non usano il nome di Gesù? Sì, ma Questo- nella materialità più pura, cioè non Ma c'è non niente. importa, loro risponderanno per quello che Per fanno. quello che... Agora, sì. come fanno se questa 10.000 religioni utilizzano il libro di Gesù? E quando non è il libro di Gesù, è un libro che dice che quello è il suo Dio, che è il Dio di tutti i dei. E se io non sono d'accordo con il suo Dio, io devo morire. Addirittura devo morire. Quando Dio, Gesù, ha pregato che quelli che non è della stessa religione nostra, noi dobbiamo uccidere. Gente, è il nostro ragionamento che farà la differenza. I falsi profeti esistono, ci sono e ci saranno ancora migliaia, adesso che si proliferano ancora di più. Perché? Perché la medianità entrerà in un punto che aprirà a tutti profetizzeranno. Andremo in giro a vedere le persone che dicono le cose, che predicono il futuro, ma dobbiamo stare attenti che per più giusto che sia o che quella persona mi sta dicendo sul mio futuro, io devo vedere la moralità e la intenzione che esiste se veramente mi serve sapere il mio futuro. Certo. Quindi siamo sempre noi che dobbiamo prestare attenzione. Discriminare, saper Ok? discriminare. Entro in qualsiasi religione, vado, osservo, prego a Gesù, chiedo per tutti, ma ho il mio discernimento. Ho già fatto la mia scelta. Il mio spirito ha fatto già la mia scelta. Sì. Ok, Grazie. amici? Grazie. Marica, mi legge questo per favore, perché solo per leggere, Sì, perché già siamo... certo. Il momento delle grandi lotte. C'è chi disprezza la lotta. Ah, aspetta. È questa... Henry? Dobbiamo leggere da I piani dell'universo sono infiniti. Ah, ecco. Allora è quello sotto. Ok, i piani Esatto. dell'universo era in dubbio. È I questo. piani Grazie. dell'universo sono I piani infiniti. dell'universo sono infiniti. Per i disincarnati della mia sfera, il primo giorno dello spirito è così oscuro come il primo giorno dell'uomo lo è per l'umanità. Sappiamo solo che tutti noi, indistintamente, possediamo germi di santità e di virtù che possiamo sviluppare fino all'infinito. Potendo conoscere la causa di alcuni dei fenomeni del vostro mondo di forme, non conosciamo il mondo causale degli effetti che ci circondano, i quali costituiscono per voi altri incarnati una materia imponderabile nella sua sostanza. Se gli esseri invisibili esistono per i vostri occhi, essi esistono anche per i nostri, in un modo di vivere che studiamo ancora ai suoi inizi, perché i piani di evoluzione si caratterizzano per la loro molteplicità all'interno dell'infinito. Vado avanti? Qui riconosciamo quanto sia sublime la legge della libertà delle coscienze e da questa emancipazione deriva la necessità di lottare e di imparare. Quindi a livello di coscienza che tu hai, tu lavori su determinati piani, è così? Sì, perfettamente. Io vibro, la mia vibrazione va Da dove lavorare io su certi piani su piuttosto che certi altri. piani. Come perché noi sulla Terra riceviamo la visita di tanti spiriti di altri pianeti e noi non siamo capaci di vedere loro. Loro ci vedono e noi non riusciamo a vederli.
Basta capire che tanti spiriti noi non siamo in grado di vedere, noi non possiamo vederli, e loro ci vedono. E questa è una questione di coscienza, cioè la È loro una coscienza è questione. in grado di mettersi diciamo, in connessione con noi, mentre noi non siamo ancora pronti, ecco. Esatto, non siamo in grado di vedere. Aliás, tante volte l'unica capacità che tanti di noi abbiamo è di vedere più i piani inferiori che i piani superiori. Sì. Andiamo di più a sintonizzare con quelli che sono nell'ombrale che quelli che sono veramente nel mondo superiore. Il primo giorno dello spirito è così oscuro come il primo giorno dell'uomo lo è per l'umanità, no? Quindi per tanti spiriti che arrivano nell'aldilà esiste un buio, non riescono a vedere la vita spirituale, non riescono a immaginare come può essere la vita spirituale, no? Sappiamo solo che tutti noi decisivamente possediamo germi di santità e di virtù. Perché? Perché è innata in noi. Il bene è dentro di ognuno di noi, come ha detto Divaldo e ripeto sempre, né? Di quello spirito cattivo che lo perseguitava, no? Joana ha detto, no? Lui quando lo spirito cattivo ha detto, gli disse, io un giorno magari riuscirò a diventare buono. Lui ha detto no, non devi diventare buono, devi lasciare di essere male, perché il bene già è dentro di te. Devi far crescere quel seme lì. Devi far crescere quel seme, no, del bene. E è lì come noi. Io vedo tutto bello, tutto scuro, d'accordo con la mia mentalità, con la mia vibrazione e con il mio modo di vedere la vita. Due persone con la stessa malattia vedono, uno vede la soluzione, l'altro vede solo buio, la disgrazia, il malessere, le cose brutte che può portare. Quindi sono due sintonie che io devo vedere qual è quella che scelgo io. È sempre la libertà del libero arbitrio. Certo. Il libero arbitrio è lì, no? Se io voglio vibrare nella ribellione per il fatto della malattia o iniziare a immaginare cosa posso avere di maleficio, quanto un altro penserà, no, io ce la farò, farò del mio meglio, cercherò di fare... Quindi sono vibrazioni e sintonie diverse. Potendo conoscere la causa di alcuni dei fenomeni del vostro mondo di forme, non conosciamo in modo causale degli effetti che ci circondano. Non conosciamo il mondo causale degli effetti che ci circondano. Ossia, quando noi non conosciamo la realtà, abbiamo studiato su questo, quando noi non conosciamo come determinate cose accadono, mettiamo sempre come fenomeno, fenomenale, magico, miracoli. Noi facciamo le cose a un modo che noi riusciamo a informare. Invece di studiare, di cercare veramente dov'è la causa di tutti i fenomeni, io semplicemente mi metto in questa condizione, no? Di dire no, è così, non sappiamo come esiste, ma è così. Non mettiamo mai come una cosa seria, no? Che esiste tutto nel mondo, nel pianeta e nell'universo, esiste causa e effetto. No? E se io non conosco gli effetti che li circondano, quali sono gli effetti, io do come miracolo, i quali costituiscono incarnati una materia imponderabile nella sua sostanza, ossia noi non capiamo, il fluido universale con il fluido animale sono due fluidi che costituiscono tutta la materia esistente, ma io non lo so gestire il fluido universale, io non lo so usare e quindi non lo so spiegare come questo fluido funziona. Ok? Quindi siamo in uno studio dove noi passeremo a capire queste cose evitando di, come si dice,
di parlare delle cose che non conosciamo. Se gli esseri invisibili esistono per i vostri occhi, essi esistono anche per i nostri. In un mondo di vivere che studiamo ancora ha i suoi inizi, perché i piani di evoluzione si caratterizzano per la loro molteplicità all'interno dell'infinito. Sappiamo che tutti i mondi sono abitati. Sappiamo già del multiverso, come chiamano tanti scienziati, no? Multiversi sono tanti pianeti uguali. O exaplaneta, no? Che loro chiamano, sono pianeti che sono le stesse condizioni, sono di vita, le stesse. Come noi possiamo immaginare che esistano altri pianeti come la Terra? La NASA ci ha fatto vedere i pianeti gemelli della Terra, con le stesse condizioni di vita della Terra. È un pianeta gemello, è un exoplaneta, no? che loro chiamano. Quindi la molteplicità di vita esistente e ognuna d'accordo con la sua vibrazione, con il suo contesto. Guido, abbiamo 5 minuti. 5 minuti. Ecco, sì, cioè si ripete 5-6 volte la parola tragicomica di infinito. Ora, come devo intenderla io, infinito? Quando dice possediamo virtù e sapienze che possiamo sviluppare all'infinito, vuol dire che non c'è una fine nello studio? Ah, quindi si continua a studiare all'infinito? Si continuano a conoscere all'infinito. Quindi Perché noi, non c'è una fine, un fine della conoscenza? no? Cioè la conoscenza non termina mai. No, perché l'universo è statico. No. L'universo è statico. No, perché io pensavo che in qualche modo l'infinito fosse in qualche modo superabile, cioè si poteva andare oltre l'infinito. No. Ah, quindi cioè, non c'è speranza di finirla Meno male di no. Se no saremmo tutti lì, Dio sarebbe limitato. no, cioè, attenzione ragazzi, cioè, la cosa qui è enorme, fatemi capire, cioè, non c'è un traguardo da raggiungere? Il traguardo è dall'atomo all'arcangelo. Quindi l'arcangelo è un traguardo. L'arcangelo è un traguardo, ma dettagli, l'arcangelo come non con arcangelo come conosciamo noi, quegli angeli di ala, chi si fa? No, l'arcangelo come quando diciamo noi, dalla dottrina, chi lo spirito, non dico dottrina perché non stiamo per indottrinare nessuno, la scienza dello spirito ci spiega che quando noi arriveremo a un livello di un arcangelo, sono i Cristi planetari. Gesù è uno dei Cristi dell'universo e neanche Gesù sa tutto. Gesù ha accompagnato la cura e l'evoluzione, la costruzione e la nascita del pianeta Terra, ma Gesù non sa tutto. Anche lì è limitata la conoscenza. C'è qualcuno che sa tutto? È Dio. Dio sa tutto? Dio è l'unico, perché se io sapessi tutto, sarei paragonata a Lui. Io sono figlio di Lui, ma non sono Lui. Quindi comunque noi ci sforziamo, non sapremo mai tutto. No, ma il bello è questo. Non devo arrivare, perché? Perché l'essere umano ha incapacità di gestire l'infinito. Non ha la capacità di immaginare che dobbiamo vivere un giorno alla volta. Perché se io devo fare un viaggio e la mia meta è solo arrivare in quella città, quando io arriverò lì, 2, 3 giorni, 4, una settimana, già non ce l'ho più le stesse cose. Non è solo arrivare, è tutto il processo che anche perché Guido, perché io riesco a capire tante cose, io non riesco neanche a immaginare nel livello che sono io, ancora primitivo, quanto ce l'ho avanti per arrivare a essere un giorno alla capacità di gestire una piccola colonia nel mondo spirituale
de auxílio a qualcuno spirito dei pianeti. Mi Quanta distrugge questo. conoscenza devo ancora avere? Sì, però pensavo di avere la speranza di farcela, no? La speranza c'è se c'è in qualche modo la possibilità di arrivare in fondo, ecco, se no questa No, speranza svanisce no, la speranza. la tua speranza, Guido, non deve essere arrivare, deve Perché essere no? viaggiare. Un mondo si costruisce nel viaggio. La mia conoscenza costruisco nel viaggio di una vita dopo l'altra, di un passaggio dopo l'altro, con traguardo di un giorno essere e divenire e diventare una persona migliore di quella che sono ogni giorno. È un concetto molto complicato, perché quando tu Senz'altro, vai cioè, a però questa, vedi, cioè, quando tu vai l'impossibile, all'infinito è molto complicato perché è ovviamente, un ovviamente, cioè, concetto che mi rendo conto. ha un limite la intelligenza umana. Abbiamo un limite. E questo Ancora. significa anche l'umiltà, perché è imparando e mettendo quest'umiltà che si può andare avanti. Se uno pensa di essere già arrivato, Abbiamo ancora la incapacità di capire. Quindi è inutile discutere concetti che noi, come primitivi, non abbiamo neanche la proporzione di immaginare. Se non sappiamo neanche, non accettiamo neanche degli spiriti che sono davanti a noi che ci spiegano determinati concetti. Immagini capire l'infinito. No. No, È però troppo. io avevo la speranza di capire prima o poi. Adesso mi hai distrutto, mi hai demoralizzato, Cata. No, non era questa la mia intenzione, ma non posso dire diversamente, non posso ingannarti. Il problema è che da noi non puoi ingannare nessuno, dobbiamo essere chiari e dire quello che è la realtà. Se è la tua realtà o no, se accetti o no, io non posso dire diversamente di quello che gli spiriti sono venuti a dirti. No, apprezzo e ti ringrazio, solo che la speranza si converte in disperazione, cioè non è più speranza, No, ma è disperazione. no, Cioè, no, sì, perché la speranza per ognuno, per me la speranza è avere la fortuna di vivere un giorno dopo l'altro. Questa è la mia speranza, questa è la felicità quotidiana. Ma se io metto la mia felicità in un traguardo di una cosa che non lo so come sarà, io ho un percorso così lungo da fare, che come ha detto la Marica, io devo avere un po' di umiltà per riuscire a accettare quello che oggi sono capace di capire. La speranza del mondo di prova e espiazione è sapere che non sono mai sola, che le mie sofferenze e le mie difficoltà passeranno, ma nessuno vuole la parte morale delle cose, Guido. Nessuno vuole capire la parte morale, perché è la mia moralità che farà la differenza. Tutto qui. Grazie. Grazie a te. Da Vangelo secondo lo Spiritismo, preghiera alla fine della riunione. Leggiamo? Guarda Guido, capita sempre a te la ultima preghiera. Leggiamo quattro. Preghiera alla fine della riunione. È tremenda la situazione. Comunque, ringraziamo gli spiriti buoni che sono venuti qui per comunicare con noi. Li preghiamo di aiutarci a mettere in pratica le istruzioni che ci hanno dato e di fare in modo che ognuno di noi, uscendo da qui, si senta fortificato nella pratica del bene e dell'amore verso il prossimo. Desideriamo pure che queste istruzioni siano di vantaggio per gli spiriti sofferenti e per quelli ignoranti o viziosi che hanno potuto assistere a questa riunione e sui quali noi invochiamo la misericordia di Dio. Così sia.